Pallone che passa, Tevecchi lo conquista Cozzani in su Codeca, ci crede, di testa cerca Coliti Allarga tutto per Longoni Che cerca Troiano, che l'ha vista, bellissimo pallone Troiano Calcio, è gola, è entrato, che gola ha fatto Che gola ha fatto, che gola ha fatto Che gola ha fatto Mamma mia Cozzani, non ho capito se questo è un passaggio o uno stop sbagliato Poco conta che ora attacchiamo Troiano, bellissimo pallone, arriva a Coliti, a Coliti, a Coliti, a Coliti In mezzo all'aria, parte un tiro O forse un cross, ma poco importa Perché ha fatto gol, il Toro di Varzi Che vale il 2-0 Non si credo ragazzi, ma questa cosa è successo stasera Ma un gol più bello dell'altro, ma ha fatto due gol Uno più bello dell'altro Non so se questo era voluto, forse era un cross per Codeca Ancora d'attero La pressione di a Coliti Mandata però a vuoto Attenzione, De Vecchi, a Coliti riconquista il pallone 2 contro 2 Codeca, accende il motorino Codeca, ancora su al pallone Codeca, entra in aria Codeca, Codeca, Codeca E gol, che vale il 3-0 La zampata del Jaguaro Signori, finalmente è ritornato È ritornata la zampata La zampata più bella dell'universo Quella del Jaguaro Mamma mia che azione Capisce tutto, Longoni A Coliti È partita Codeca La lancio A Coliti Codeca C'è nel motorino Codeca, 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 Codeca Il 4-0 La zampata del Jaguaro Arriva a freddissimo in questo secondo tempo È appena cominciato la seconda frazione di gioco E abbiamo già incrementato ulteriormente il nostro vantaggio La zampata del Jaguaro ci voleva Straniero difende altissimo adesso Pressing del Monza Longoni Va via con un numero dei suoi Fa passare il pallone A Coliti, A Coliti, A Coliti Prova a lanciare Codeca Che accende il motorino Codeca, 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 Codeca In aria Codeca Il 5-0 Quanti metri gli ha preso Gigi Abertoni Ha dato una valanga di metri È partita come minimo Con 3-4 metri di svantaggio Rispetto al difensore Che ce l'aveva in marcatura È arrivata davanti al portiere Con almeno 5 metri di vantaggio È la piazzata La piazzata Grande Jaguaro La zampata del Jaguaro Che vale il 5-0 Grazie a tutti